diventa un deep member per sostenere il canale e accedere a diversi vantaggi come ad esempio una libreria di video karaoke esclusiva scegli il tuo abbonamento e diventa anche tu un deep member trovi i link in descrizione buona visione di deep on the beat faccio 3 2 3 4 5 6 6 7 8 10 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.